vita intera passata in teatro, da quello dei Burattini, dove si formò, a quello dell'impegno civile e politico. Franca Rame se n'è andata ad 84 anni, portando con sé il palcoscenico, teatrante nata, moglie, compagna, amica di Dario Fo, senza il quale non si può raccontarla. Si sposano nel 54 e da allora la coppia percorre insieme una strada di ideali, passioni e idee che ancora oggi rappresentano un pezzo della cultura italiana. Era il 1958 quando con il marito fonda la compagnia Dario Fo Franca Rame. Lui regista, lei attrice e amministratrice, abbracciano l'utopia sessantottina e diventano quelli del teatro errante, fatto davanti alle case del popolo, le fabbriche, le scuole occupate, le carceri. Satira e controinformazione feroci, il loro segno distintivo, alla fine degli anni 70 partecipa al movimento femminista, interpreta testi che compone lei stessa, come tutta casa, letto e chiesa. Una donna bellissima, Franca, amata e odiata, chi la definiva attrice di talento che sapeva mettere in gioco la propria carriera teatrale per un ideale di militanza politica totalizzante, chi invece la vedeva come la passionaria rossa che approfittava della propria bellezza fisica per imporre attenzione, finché il 9 marzo del 1973 fu sequestrata e stuprata. Ci vollero 25 anni per scoprire i nomi degli aggressori, ma tutto era caduto in prescrizione. Da questa esperienza durissima la Rame riuscì a trarne un testo che portò a teatro. Ora tutti si danno da fare per spogliarmi. Una scarpa sola. Un sodalizio, quello con Dario Fo, che ancora commuove, sempre insieme, sul palco, nel privato, nella comunanza ideologica, nella scrittura, nell'amore per il figlio Jacopo, insieme sempre, nella delusione come nella gioia, fortissima quella del giorno della consegna del premio Nobel. Fino alla fine Franca e Dario sono rimasti uniti anche dopo l'ictus dello scorso anno che la colpì e trasformò l'amore in una unione che è andata oltretutto. Di lei Dario Fo ha sempre detto di averla incontrata in tante altre vite, ma solo in quest'ultima sono riusciti a stare davvero insieme e solo questa avrebbe amato e ricordato per sempre.